L'incidente a Codevigo, a perdere la vita un 62enne di Chioggia. Il suo scooter si è prima scontrato con un'auto, poi è finito addosso a una seconda vettura. Due incidenti ieri sera tra San Donà di Piave e Concordia Sagittaria, l'appello di Romina Ceccato che 6 anni fa ha perso il figlio sulla Iesolana. Dobbiamo mettere fine a queste stragi. Ci siamo mossi per tempo e siamo pronti a questa sfida, a dirlo Elly Schlein alla festa dell'Unità Marcon, per supportare il candidato governatore del centro-sinistra Giovanni Manildo. Il segretario veneziano della Federazione Italiana Medici di Famiglia avverte: il nuovo numero unico dell'ULSS 3 non deve rimpiazzare i medici di famiglia. Lavoratori e fisco, l'ultima indagine della CGA di Mestre analizza il rapporto con le tasse di dipendenti e partite IVA. In 9 casi su 10 sono nascoste. 5 sono i comuni del Veneto orientale premiati dall'ULSS 4 con la targa di comune attivo, riconoscendo alle amministrazioni l'impegno nel promuovere l'attività fisica tra i cittadini di ogni età. Bentrovati, buonasera telespettatrici, telespettatori di Antenna 3. In primo piano per questa edizione veneziana dei nostri telegiornali la cronaca. Sono state ore molto difficili sulle strade del veneziano. Da ultimo l'incidente mortale che si è registrato questa mattina nei pressi della Romea. Siamo a Conche di Codevigo, dove è morto in un incidente stradale un 62enne residente a Chioggia. Il suo scooter è finito contro un'auto dove viaggiava anche una bambina di neppure un anno. Il servizio di Chiara Gaiani con immagini di Cristian Roccalende. I segni sull'asfalto sono ben visibili come i resti dello scooter sparsi in questo tratto di via Argine Sinistro Brenta, Conche di Codevigo. Erano passate da poco le 11 quando Romano Boscolo Contadin, 62 anni, in sella al suo scooter, è finito contro questa Nissan Micra che da Padova stava svoltando a sinistra, diretta verso la strada Romea. Un impatto violentissimo con il 62enne che, dopo essere stato sbalzato, è finito con la sua 2 ruote contro la fiancata dell'auto che seguiva la Nissan, dove viaggiavano una coppia di turisti cechi. I soccorsi sono stati immediati. Lungo questa strada arginale è atterrato anche l'elicottero del SUEM 118, ma per il 62enne che viveva a Chioggia non c'era già più nulla da fare. A bordo della Nissan Micra c'erano 4 persone, tutte donne, una bambina piccola di neppure un anno che è stata portata con la mamma in pronto soccorso all'ospedale a Padova. La strada arginale è stata chiusa e subito sono iniziati rilievi condotti per circa 3 ore dagli agenti della Polizia Stradale di Piove di Sacco, tutte della provincia di Padova, le donne a bordo della Micra. La bambina coinvolta è stata portata in pediatria per accertamenti. Sotto shock anche i turisti cechi rimasti coinvolti. Cosa sia accaduto saranno le indagini a stabilirlo. Nel frattempo i mezzi coinvolti sono stati sottoposti al sequestro. Così questa mattina dunque a Codevigo, nei pressi della Romea, ma parlavamo di ore difficili in tutto il veneziano, una serata nera quella di ieri tra San Donà di Piave e Concordia Sagittaria, 2 gli incidenti gravi, e c'è l'appello di Romina Ceccato che 6 anni fa sulla strada iesolana ha perso il figlio Riccardo Laugeni. Bisogna fare qualcosa per mettere fine a queste stragi, e le sue parole. Ho visto una macchina, come hai detto tu, accartocciata, appiccicata qua, e l'altra della ragazza proprio sembrava una scatolina. Mi sono subito preoccupata come mamma, avendo perso già io un figlio, che questa ragazza potesse essere viva, e pregavo dentro di me. C'era anche Romina Ceccato, che ha rivissuto l'incubo di 6 anni fa quando a luglio perse il figlio Riccardo in un tragico incidente lungo la Iesolana. Ieri sera a San Donà di Piave, in via Calvecchia, quando nello scontro tra 2 auto una 22enne del posto è rimasta schiacciata tra le lamiere e poi trasferita con l'elisoccorso all'ospedale di Mestre in gravi condizioni. Brave le forze dell'ordine, bravi i pompieri, perché sono intervenuti immediatamente e hanno cercato in tutti i modi di tenere e di
cercare di estrarre questa ragazza. Per la 22enne una prognosi di 30 giorni, ma se la caverà. Feriti in modo non grave i 2 occupanti dell'altra auto. La cosa che non riesco a capire è che molte volte in questa strada tutti quanti lo continuano a ripetere, corrono. I cittadini qua hanno fatto più di qualche richiesta, di qualche affermazione, parlare con qualcuno, perché questa strada ti porta a correre e sorpassare senza niente. Io sono qui solo per capire una cosa: come mai non si riesce a fermare o a rallentare questi incidenti stradali, perché abbiamo fatto un codice nuovo della strada, ci sono regole diverse, vogliamo più forze dell'ordine, qualora siamo i primi a non rispettarli, vediamo l'ultimo incidente anche del ragazzo, mettiamo gli autovelox, qualora capiamo che chi vede un autovelox non è che siamo sciocchi, poi abbiamo la tecnologia al giorno d'oggi che ci rallenta. Io e altre associazioni adesso, se nessuno ci ascolta, andremo a Roma, ci metteremo fuori, vediamo se siamo ascoltati. Dramma sfiorato anche a Concordia Sagittaria, quando probabilmente a causa della pioggia battente un'ambulanza con madre e figlio a bordo diretta in ospedale è finita contro il guardrail. In questo caso nessuno è rimasto ferito gravemente, solo contusioni per chi era a bordo. Per la politica ritorniamo alla festa dell'Unità di Marcon, dove ieri sera alla fine è arrivata la segretaria Elly Schlein. È una grande gioia essere qui per questa festa a Marcon e anche essere qui con Giovanni Manildo, il nostro candidato di cui siamo entusiasti. Ti ringrazio, Giovanni, perché è la tua esperienza amministrativa, la tua credibilità, la tua umanità che hanno agevolato che in Veneto si mettesse insieme la coalizione, credo, più ampia che si vedesse dagli ultimi 15 anni. Quindi è proprio il segno che ci crediamo in questa sfida al tuo fianco per mettere davanti il lavoro, le opportunità per i giovani, le politiche industriali che servono a questo territorio. Grande attesa nella seconda serata della festa dell'Unità a Marcon per l'arrivo di Elly Schlein. A suo fianco anche il candidato governatore del centro-sinistra Giovanni Manildo. Per dimostrare una grande attenzione al Veneto e ai temi che abbiamo discusso con lei, che sono temi dello sviluppo, dell'ambiente, dell'impresa, del lavoro, della casa, della salute, quindi un incontro denso di contenuti. Schlein ha evidenziato come il Partito Democratico stia già lavorando mentre il centrodestra non ha ancora un candidato. Mentre dall'altra parte litigano per le poltrone e per le candidature, ed è incredibile, fatemi dire, che quando si chiude un ciclo importante come 15 anni di Zaia e prima 15 anni di Galan non abbiano preparato il dopo, cioè non si siano occupati di costruire il ricambio, l'innovazione, investire su una nuova classe dirigente. Noi ci siamo mossi per tempo. Siamo pronti per questa sfida, abbiamo molto in chiaro in testa le priorità per i veneti perché ce le hanno dette loro. Presenti anche Matteo Bellomo, Andrea Martella e Alessandro Zan. È un momento di partecipazione, di carica, di voglia di fare e credo che possa essere un segnale di fiducia che dà fiducia a tutti quanti noi in vista delle prossime elezioni. Questo è anche un indice di serietà, no, di una coalizione di centrosinistra che vuole un riscatto, un momento di rivincita, perché il Veneto è rimasto indietro in termini infrastrutturali, anche la sanità in Veneto è in una condizione di grande difficoltà, per cui serve un presidente della regione che sia in grado di affrontare le sfide che riguardano le cittadine e i cittadini veneti. Presente a sorpresa anche il sindaco di Marcon, che ha spiegato. Un passaggio doveroso, è un evento importante per Marcon, sicuramente questa situazione crea socialità e soprattutto abbiamo dato un messaggio di apertura, di partecipazione, a prescindere dalle idee politiche noi siamo disponibili a far parlare tutti e anche la segretaria Schlein è ben accetta qua a Marcon, quindi grande soddisfazione comunque per questo evento. I temi della salute con il segretario veneziano della Federazione Italiana Medici di Famiglia, che avverte il nuovo numero unico dell'ULSS 3 non deve rimpiazzare i dottori di base. Volevo sollevare alcune criticità giusto per specificare bene nel caso in cui un cittadino abbia bisogno del suo medico, deve continuare a contattare il suo medico di medicina generale.
Giuseppe Palmisano, segretario regionale della Federazione Italiana Medici di Famiglia, è critico sul numero unico 116-117 dell'ASL 3, utile, ma per problemi di salute i cittadini devono rivolgersi al proprio medico. Il rischio, secondo Palmisano, è che il servizio diventi una scorciatoia per chi non trova subito il dottore. Viceversa, sempre questo numero può dare risposte anche di tipo amministrativo o sociale. Faccio qualche esempio. Tante carte che arrivano sul tavolo del medico di famiglia potrebbero essere indirizzate prima, faccio un esempio, all'INPS, all'INAIL, ai CAF. Esempi concreti ne abbiamo, ad esempio una domanda di invalidità, una richiesta di rimborso per delle spese, dei pannoloni, ma che magari prima possono essere ben spiegate da un addetto del 116-117. La soluzione, in mancanza del proprio medico di famiglia, saranno le aggregazioni funzionali territoriali in partenza da gennaio, in grado di garantire la presenza costante di un medico di base con un primo triage e maggiore sinergia tra professionisti. Solo così si potrà alleggerire davvero il carico dei pronto soccorso. Nasceranno ufficialmente da gennaio del 2026 un'aggregazione che vede in rete tutti i medici di famiglia di zone ben definite e soprattutto ogni medico potrà contare, ad esempio nell'accedere ai dati, alle cartelle degli assistiti. Ci sono i temi della salute e poi ci sono quelli dell'economia, con l'ultimo report della CGIA di Mestre che indaga il rapporto tra lavoratori e fisco. Il diverso rapporto con le tasse tra partite IVA e lavoratori dipendenti sotto la lente di ingrandimento dell'ufficio studi della CGIA di Mestre. Se le prime devono aprire il portafoglio e pagarle, i secondi subiscono il prelievo direttamente alla fonte. In oltre 9 casi su 10 le tasse e i contributi pagati dalle famiglie dei lavoratori dipendenti del Veneto vengono prelevati alla fonte, trattenuti direttamente dal lordo della busta paga, come IRPEF e contributi previdenziali o inclusi negli acquisti di beni e servizi, come l'IVA, le accise, il canone RAI, l'imposta sulla RC auto, il contributo al Servizio Sanitario Nazionale. Secondo il calcolo della CGIA, in Veneto una famiglia media composta da 2 genitori con lavoro dipendente ed un figlio a carico paga poco più di 20.000 euro di tasse all'anno, 19.500 dei quali attraverso trattenute alla fonte o nascoste nei vari acquisti. Pertanto la coppia presa in esame deve estrarre fisicamente dal portafoglio poco meno di 640 euro l'anno di tasse, volo auto e Tari, che ha un'incidenza sul totale praticamente irrisoria al 3,2%. Ben diverso quanto accade per i lavoratori autonomi, che sono chiamati a pagare direttamente gran parte del loro carico fiscale, cosa che determina nel popolo delle partite IVA un'insofferenza nei confronti delle tasse molto superiore a quella manifestata dai dipendenti. E questo lo si avverte soprattutto nel Veneto, che da sempre è una terra di piccoli imprenditori e partite IVA. Di una cosa comunque tutti sono d'accordo: in Italia la pressione fiscale è eccessiva. Se per ottenere una visita specialistica in tempi brevi siamo costretti a rivolgerci alla sanità privata, se in auto siamo sempre in coda a causa delle carenze delle infrastrutture, o se per avere una sentenza dalla giustizia civile dobbiamo attendere mediamente 6 anni, significa che in relazione a quanto paghiamo abbiamo un grave problema di efficienza della macchina pubblica. Certo, prosegue la CGIA, l'evasione fiscale è un grande problema nel nostro paese e va combattuta, ma non basta. Con più soldi a disposizione le cose migliorerebbero senz'altro. Tuttavia, ciò da solo non sarebbe sufficiente. L'IRPEF incide sulle entrate fiscali solo per il 30%, questo vuol dire che sul restante 70% la possibilità di evadere può essere imputata a tutti i contribuenti, che in Veneto sono 3.600.000, dei quali 3.400.000 tra dipendenti e pensionati, 146.000 lavoratori autonomi, altri 191.500 sono percettori di altri redditi, affitti, terreni, eccetera. A livello provinciale l'area che ne conta di più è Verona, seguono Padova e poi Treviso, che con oltre 674.000 contribuenti, di cui oltre 25.000 autonomi, si piazza al terzo posto. Intanto è in caduta libera il credito alle piccole imprese del Veneto. In 12 anni abbiamo avuto più del 50% di calo. Questo
ovviamente è dovuto a una situazione geopolitica, ma soprattutto a una politica di incertezze in cui stiamo vivendo. Nel primo trimestre del 2025 i prestiti alle piccole imprese del Veneto sono scesi a circa 10 miliardi di euro contro i 21 miliardi del 2013. In 12 anni si sono praticamente dimezzati. Solo nell'ultimo anno il calo è stato del 7,2%, ancora peggio per le microimprese artigiane che registrano un meno 9,2%. Le cause principali: i tassi di interesse troppo alti e un clima di incertezza economica che frena gli investimenti. Molte aziende sono ancora alle prese con i debiti contratti durante il periodo Covid. Le banche, dal canto loro, sono più rigide. I costi per la valutazione dei piccoli prestiti non sono convenienti e i bilanci delle microimprese spesso non offrono garanzie sufficienti. Vuol dire che le imprese artigiane stanno andando avanti con il freno a mano tirato, ma soprattutto che questo non crea PIL, non crea opportunità di crescita. Secondo Confartigianato Imprese Veneto, il pericolo è che senza credito le piccole imprese non riescano a innovare né a sostenere i costi della transizione ecologica e digitale, con il rischio di un indebolimento dell'intero tessuto produttivo regionale. Speriamo che la situazione migliori nel tempo più breve possibile. Speriamo anche che sul tema dei dazi si trovi una situazione equa e che quindi l'Italia possa continuare col suo trend di qualità, di prodotto di grande rilevanza e quindi continuare ad esportare in America, ma soprattutto anche in altri paesi a livello mondiale. Cavallino Treporti, Meolo, Pramaggiore, Annone Veneto e San Michele al Tagliamento, questi i comuni premiati dall'ULSS 4. 5 sono i comuni del Veneto orientale premiati dalla ASL 4 con la targa di comune attivo, riconoscendo in questo modo alle amministrazioni l'impegno nel promuovere l'attività fisica tra i cittadini di ogni età. A ricevere il premio sono stati i comuni di Cavallino Treporti, Meolo, Pramaggiore, Annone Veneto e San Michele al Tagliamento. Il riconoscimento fa parte dell'ultimo atto di tutto un percorso che è stato preparato dalla Direzione Regionale della Prevenzione. Si tratta di un programma che fa parte di tutto il piano della prevenzione regionale, il programma Comunità Attive, e questo percorso i comuni che lo desiderano dichiarano al Dipartimento di Prevenzione quali iniziative, quali attività, eventi hanno organizzato a favore della cittadinanza per aumentare il livello di attività fisica della cittadinanza, ed è importante che questo venga fatto, le iniziative siano fatte per i diversi gruppi di età dei loro cittadini, oppure interventi fatti sul territorio di tipo urbanistico, banalmente le piste ciclabili. Investire su percorsi, spazi pubblici e iniziative per muoversi di più è un modo concreto per migliorare la salute delle persone e ridurre il rischio di malattie croniche. Sedentarietà e inattività fisica sono infatti le principali cause di problemi di salute pubblica. Un elemento in più per passare il messaggio chiaro che sport è salute, attività fisica quotidiana è prevenzione e soprattutto difesa da quelle possibili problematiche sanitarie che possono colpire qualunque tipo di persona, anche sana, ma se non si difende nel modo giusto comunque corre sempre questi rischi. Con queste nuove adesioni salgono a 6 comuni attivi nel territorio dell'ASL 4, altri 3 comuni stanno avviando il percorso per entrare nella rete. Presentata nei giorni scorsi l'edizione 2025 di Italian Food and Tourism, la manifestazione che promuove l'agroalimentare italiano. 69 miliardi di esportazioni, è il nuovo record dell'agroalimentare italiano per il 2024. A certificarlo l'Istat per un settore in controtendenza rispetto all'export nazionale che l'anno scorso ha ceduto un frazionale dello 0,4%. È da questo dato in continua crescita negli anni che si basa l'Italian Food and Tourism, che dal 18 al 25 ottobre al Casinò di Venezia continuerà a coniugare i prodotti della cucina italiana con il turismo. È la quinta edizione che facciamo quest'anno, diamo particolarmente
dare spazio e enfasi a quelle che sono le eccellenze agroalimentari, enogastronomiche e turistiche italiane. Noi abbiamo il mercato quello diciamo medio-piccolo, quindi i piccoli produttori, le piccole eccellenze che hanno bisogno di un riconoscimento del loro valore aggiunto, quindi non solo professionale ma anche economico, e questo glielo può dare solo un mercato ricco. Puntare quindi ad una clientela di alta gamma ma anche a prodotti unici, traino di un turismo in cerca di nuove esperienze. Territorio ed eccellenze prodotte nel micro territorio di appartenenza, per cui credo che se non ci sono questi due elementi insieme, uno dei due è perdente. Prodotti e territori a molti ancora sconosciuti, ma che proprio per questo possono rispondere alle crescenti esigenze turistiche, incrementando il saldo positivo dell'intero settore. Si possono conoscere prodotti di eccellenza, territori fantastici che ci possono ospitare, ci possono dare il lusso nella ristorazione e nel turismo, con prezzi modici, con prezzi da mercato. L'importante è produrre delle eccellenze, ma la cosa più importante è non trascurare l'aspetto nutritivo e salutistico del prodotto. Tutti i temi che saranno trattati nella settimana della Fiat a Venezia, dove a convegni ed incontri su gusto e turismo si alterneranno eventi enogastronomici con prodotti da tutte le regioni, per dimostrare come in fondo i turisti siano sempre conquistati dalla tavola italiana. Da Venezia è tutto anche per questa edizione, subito dopo la sigla c'è il meteo, buona serata.